L'emozione gigantesca è aver visto questa massa di persone che si sono avventurate, che hanno anche affrontato la pioggia, il temporale, il freddo e comunque sono venuti qui con quella gioia di partecipare a un evento unico, probabilmente nel suo genere, in questo luogo, qui alla Pieve di Romena. Sono arrivati in migliaia in Casentino da tutta Italia, il maltempo non ha rovinato la festa con il concerto a Romena di Simone Cristicchi insieme all'orchestra Oida. Tante occasioni ho imparato a non perderle, dalla gioia il senso delle lacrime. Il concerto che inizialmente è previsto nel grande prato vetrostante la bellissima Pieve di Romena a Prato Vecchio, ma si è svolto al chiuso causa maltempo nell'auditorium adiacente. Il rapporto con Romena è nato qualche anno fa, fui invitato a esibirmi con il mio monologo Il secondo figlio di Dio e pensavo che fosse un ambiente diciamo esclusivo, diciamo di stampo cattolico, e invece ho trovato un'umanità veramente variegata. Ci sono anche molti non credenti, ci sono in generale persone in cammino, in ricerca di qualcosa, anche di un approdo dove potersi riposare, dove poter riflettere anche sulle grandi domande, quelle importanti che ognuno di noi si dovrebbe fare. Quindi è nata questa amicizia con la fraternità, soprattutto con Don Luigi Verdi, e tra noi, ecco, è nata un'intimità, un qualcosa che durerà sicuramente nel tempo e che ci ha permesso di realizzare anche questa serata. Per venire incontro alle migliaia di persone accolte da tutta Italia, Cristicchi ha eseguito due concerti uguali, raddoppiando una serata di emozioni uniche, con lui sul palco anche Amara, cantautrice toscana, che ha firmato pezzi come Che sia benedetta e Il peso del coraggio, portate al successo da Fiorella Mannoia. Io dal dolore ho imparato a non fingere, dai miei figli ho imparato a crescere, dall'amore come sopravvivere. La serata è stata aperta da Don Luigi Verdi, fondatore della Fraternità di Romena. Tanti pezzi in scaletta, dalla cosa più bella del mondo a Ti regalerò una rosa, Abbi cura di me, l'ultimo valzer, ma anche Emozioni di Lucio Battisti e Dio che amo solo te di Sergio Endrigo, fino ai brani con Amara, Che sia benedetta e Il peso del coraggio. Sei la cosa più bella del mondo, il tuo sorriso è un paesaggio stupendo, dove ti piace perdermi con te.